Chi fa il passo più lungo della gamba, in gara si inciampa e si stacca La mia armatura non dura di sabbia gara, e gli angeli non stanno vicino a Gambara Ho scene scordate, di cene scroccate, di cene shonkade, di che mi rimane domani Case diverse, piazza dicembre, casse di cere, seccanne di erbe Il fascino street chissà chi ce l'ha messo in testa, molti lo vivono senza cantarne gesta